In modo orientale in tonalità di Fa. Tra il Fa e il Sol bemolle, un semitono tra il Sol bemolle e il La, un tono e mezzo. Tra il La e il Si bemolle, un semitono tra il Si bemolle e il Si, un semitono tra il Si e il Re. Un tono e mezzo tra il Re e il Mi bemolle, un semitono tra il Mi bemolle e il Fa, un tono. Qui le variazioni sono il Sol bemolle, il Si bemolle e il Mi bemolle.